Sì aspetta arrivo eh Io ne mentre che aspetto E tu mi invidi Piscio perché non ce la faccio via Oh eccola si Infatti non la stavo sentendo e mi stavo preoccupando Sporo le gno Ok ci siamo eh Boom dai almeno si fa un po' di soldi Che recupero tutto quello che ho speso Ma che cazzo sei? Svalgo con te? Vamonos Ah Ah macchina de merda Mamma mia c'è una tenuta di strada Dove fare lì sopra il tettuccio O fare topolino sta macchina qua Sali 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 E va bene va bene va bene Pia non faccia che ti devo dire Minchia Si friggi mia con l'acqua eh Guarda c'è da fare tipo tutto il tour Nel casino c'è tipo come se non lo sapessimo Ma bisogna entrare mi sa Eh direi Vabbè ma usciamo Tanto che lasciamo l'aria Tanto che cazzo Sì appunto Bene lasciamo l'aria Prova una macchina Quella che ti garba di più Perché c'è sempre la cosa Il cerchio rosso che ci segue Perché sono il presidente Tipo boh Cazzo ne so Cioè bastava cazzeggiare Semplicemente Ora Cioè donare la sala giochi Ti metto il segnalino Vai Hai preso in bocca un palo mi sa Si caro So che a voi piace Minchia ho Ho sfornato tutto fratellino Te dico fermate fratellino Te dico fermate fratellino Ok bene Che ci sta adesso Contenuti del capo Tu cazzo sei Eccoti Bene La metto io la macchina questa volta Ragazzi tra amici ci si aiuta La metto io la macchina Sì Prima che scenda e mi prenda a botte Ti vuoi fare tre chip Guarda che ti scureggio faccia Dai Ale Dai ce la puoi fare Su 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 Oh Siamo rimasti da soli Perché tu la manda sul molo Per la missione del casino Ok No Non voglio parlare troppo presto Siamo a del Piero Beach Che devo cercare Ah Puoi usare l'appo di hacking Ah Su il mosso La staccherando tu Eh Ok Va bene Finita tu Ok Va bene Va bene Oh Prendiamo la macchina Che poi c'è davanti Pare un treno Va bene Noi andremo a questa velocità Fino alla meta Eh Per essere chi va piano Va sano e va lontano Allora Vese E per l'uscita Grande Che drifting Signori Parte povera Amori Veniamo a raccattare il pattume Non credo proprio Beh finché non vengono a raccattare te Ok Cioè se che lo sei Vuoi Fai Ti vediamo Fai Aiuto Devi fare il telefono Ok Tira fuori l'uccello Sì E con la viola È il core che ti diventa Con le troppe seghe che ti fai E devi cercare il segnale più potente che c'è Ci dovrei essere io Telecamere di sorveglianza Sì per quando il segnale è potente Per mia freccita a testa Ci sono telecamere di sorveglianza E questi sono luoghi che Ci hanno fatto vestimare un pochino Vedi Muovi telecamere Così Tipo c'è il culo di una Fai lo zoom No vabbè Finché non lo tocchi Va bene Eccolo Boh E senza oro Ci sono Ci sono Saldi Ho identificato l'obiettivo Posso anche togliermi Ne coglioni Non si piscia dietro i muri Oh E non si sta il cellulare Mentre si piscia Maleducato Innanzitutto Stavo vedendo Qualche foto di qualche figa Poi se mi scappa La piscia Non è colpa mia Magari nemmeno Me lo sgrullavo pure Eh ma lo puoi sgrullare Dalle alpi Alle ande Ma l'ultima goccia Bimbo Casca sempre Nelle mutande Aia Si può fare Ma è legale Perché è veramente assassina Sì questo lo c'è Ma che cazzo Tanto fammi depositare Quei due soldini che ho Cioè se li dessi a un barbone Mi direbbe Ascoltati entri Che mi fai più pena te Scegli l'approccio Quali approcci c'erano? Violento E non violento Lo violento com'è? Violento Ascolta Cioè Cioè nell'ombra È proprio silenzioso Cioè tipo Entri e non E non ti vede nessuno No dai facciamo Stealth Mi piace Stealth All'assassist creed fake Dai facciamo l'assassist creed fake Ok scelgo il personale Che mi ciuccia meno soldi eh Cazzo non posso prendere Il tiratore che sceglie lo 0% Vabbè più io quello che Sceglie il 5% Karim dance Benzima Che le misure infrecontative Le posso pagare e saltarle 70.000 col cazzo Allora C'è da prendere il nanodrone Ovvero il drone dei puffi Tu ce lo vedi Tipo puffo quattro occhi Io odio questo drone Oppure quell'altro Che si mangia il drone Sì Mi sa che il drone L'ha mangia da te Dove andiamo? Scegli tu Oh Vi ho incurato Tutte e due Questo è quando Lo metti senza lubrificante Ah Ne sei esperto allora Dai ce la puoi fare Fra No Mi molli sull'ultimo Mi pacchi sull'ultimo Che stronzo Ok beh No Devi spararlo ass Ma andavi spararlo Eh Sì Ok Voleva che io commettessi violenza sulle donne Comunque ragazzi Cioè andare a fare ste remissioni Con Calzini Con le sciabatte Che è un Puro tedesco Raga Guarda che drift Oh 5.000 Grazie Mica sono miei quei soldi Però mi paghi tu eh Ti do un R50 se vuoi Sì Sti cazzi Oh Un R50 sono 15 gole ad ore Quindi insomma No il drone è lì Ma che cazzo faccio Fra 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 Sì Capisco che mi vuoi bene Però Oh Facce piano Basta fare così Un altro andato Oh Che bello Veggere senza porta Ora vi ammazzo tutti Oh Bello Il palo in bocca Fra Tutti i pali in bocca Che ha preso Da quando si è iniziato A far colpo del casino Avrebbero già esportato Proprio l'esofago Dove cazzo sono Vabbè Ma dove vai Ma come non l'ha preso Bastardo Ah Dai che si scansa Oh Ho un problema La pula La pula L'hai preso Vedi Fra fra cambia macchina Ti vedo male con quella macchina Lì sinceramente Questa è più veloce Ancora per poco Salta su Minchia Più in culo di così Non potevano farlo Un one one boss E fumo la droga Siccome sono Raffreddato Mi faccio la tisana Eh Pensavo facessi pompini Ci devi pensare te Al prossimo zi Perché sono un attimo Dietro la tisana Maledette le strisce chiodate Maledette le strisce chiodate Maledette ve le cazzo Le strisce chiodate Ma ora come si fa Vè Tre stelle per aver sparato Androne Gesù Cotrione Ma che cazzo Ma anche i civili Sparano Ma che è Oh Ma che cazzo Dici Sì c'è un civile Stava sparando Ascolta Mi avete tutti rotto i coglioni Il tè droga Scherzaci Son morto anch'io Maledetti Pulotti Bastardi Dateme tutti A fare in culo Da qua Corrotti di merda Corrotti di merda Si se va di una cosa così In Messico Ti ammazzano Vabbè E tipo Muolino un'altra volta Ora ci sono Tanti qua Continuano a morire Perché tanto Se arrivate anche Tipo i corazzati Siamo un po' Nella merda Aiuto Fra Ma che è qui Non riesco a prendere Quella merda di Di drone Incredibile Facciamoci spazio Maledetta la mira automatica Del cazzo Quando ti serve Non c'è mai Preso Vai Accatta Buono Fischiamo via Ai se Non curva Per forti Sono senza una rota Alla voglia Sono curva Ma che cazzo Si ma Balla più del verriero Del lunapark Bene preso Fanculo Ci siamo Senti Fra devi mettere la macchina Magari possibilmente Una macchina sana Sani veloce Eh Perché Perché il mio personaggio Non è buono a salire dietro Vieni Andiamo Ah il tuo dietro ci sale Che bastardo Pezzo di merda Ma te lo spiego Perché Perché Il mio Il mio abituato A star dietro A me invece sta sempre davanti E vuole provare la sensazione Di stare dietro Proprio il contrario Ti semino Semina pula Magica pula Bibidi popidi bamba Io ho un milione 255 mila 581 Oh Signori Ma guardate qua Lo diceva anche mio nonno Dai Juve No Non potevano un cantallino Della juve Macchina della pula Non potevano Non potevano farlo Laser precavo Ora Mi sono rotto il cazzo Chiamo la mia macchina Mi sono accorto Deci di aver dato Dei colori di merda Alla mia macchina No sono stupendi Vedi anche il tuo Subconscio Te lo dice Micchia C'è andà nel deserto Io voglio il gta Politicamente scorretto Dove ti può Girare con l'uccello Di fuori Porco Mi sa che va fatto fuori Più di qualcuno Porca puttana Mi sa che sta qua Gente seria Sì però se ci si mette Anche la polizia Cioè Non va bene Non va bene Cioè Non è politicamente corretto Se ci si mette anche la polizia Se la fai salì Oh Fa uscire il gancio Guarda come Penza il pisello Si può fare l'elicottero Con l'elicottero No Non si può fare Sto anche fumando Sono un coglione Oh però ne hai fatti fuori un botto Ma che cazzo di missione Ok Rubo un camion Ma aspetta Io voglio vedere se posso Toggermi la pula Perché è impossibile No non puoi A me non fallo salendo sul camion Prima che io muoia Ecco Ovviamente non posso Prima che io muoio Si fra ma è impossibile Prima vanno fatti fuori tutti Come cazzo fai Che sono 54.000 Senti Mi sa che mi tocca fare I stile 11 settembre 2001 Il kamikaze Lo sto facendo io Ma non così Fra Ma dighami Venga L'hai trovato? Però la Gigi l'ha trovato È qua quello da prendere L'ho preso Vieni a prendere immediatamente Gitte Sono morto Era dentro Uno degli aerei Come hai fatto ad entrarci? Era aperto Ci sono ci sono Aiuto mi stanno sparando Fermati Eh Vabbè ti aspetto Mi sa che non ti aspetto Perché mi fanno fuori No c'è di nuovo Esplora l'area Ma ce l'avevo prima E io vabbè io ciao Provo io a guidare sto cosa Fra è esploso Ok quello Che ne dici di scappare? Devi avvicinarti a quei due elicotteri È molto semplice zi Ma io non metto dove hai fatto che sia semplice Da qui sei pazzo C'è un cazzo Ma è l'altro C'è un cazzo Vabbè io morirò Sicuramente Appunto Senti secondo me è balzato È solo un po' È solo un po' Di tocco Questa missione qua Prendiamo quel veicolo Questo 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 è perfetto Te sali sulla torretta Ok Di Sperditi Voglio seminare gli sbirri Comunque questa torretta qua fa care Segui le rotaie Dove sono? Bro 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 Mi hai seminato Ma questi sono anche nelle montagne Ma come cazzo si fa? Boh Non c'è più Sono morto fra Te ne trovi le rotaie Basta che mi fai salire Sì vabbè Sì è una fantascienza Signore Quasi quasi mi pento Di volerlo far così Il colpo è il casino Ma perché Che cosa hai scelto te? Quello stealth GTA è una strana interpretazione Eeeh Bra Oh eccole qui Mo seguile Oh la galleria Adesso basta che ti pianti In mezzo della galleria Fermati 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 Preghiamo Oh visto? Abbiamo un problema Simo Cosa? Guarda in basso a destra Ui E' un problema molto serio Geronimo Vai Destra Buono Eccolo Preso Vieni qui Ho chiamato la Lamborghini Non è la Lamborghini Il problema è il cerchio di andare in elicottero Me l'ho spavolata là Veloce Vieni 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 Ci si fa Come cazzo fai un minuto e mezzo dall'altra parte della mappa Si effettivamente non si può fare No è impossibile Palle però Ma rifà Madonna di dio Mi tocca rifar tutto da capo E' fantastico no Perché tipo tutto va bene Quando capisci come devi fare la missione Il tempo ti incula Sempre Tu ma Ti aspetto qua Ok pochi cazzi mo Ok pochi cazzi mo